Questa poesia è dedicata alle donne che non vengono rispettate dagli uomini, alle donne che credono di aver scelto quella professione e sono invece schiave e vivono nel dolore. Sono quella che sono, di Jacques Prévert. Sono quella che sono fatta così. Quando voglia di ridere, rido come una matta. Amo l'uomo che m'ama, e forse è colpa mia se non è mai lo stesso che ogni volta amo. Sono quella che sono fatta così. Che volete di più? Che volete da me? Sono fatta per piacere, non c'è niente da fare. Troppo alti i miei tacchi, troppo arcate le reni, troppo sodi i miei seni, troppo cerchiati gli occhi. E poi? Che me ne importa? Sono fatta così. Chi mi vuole, sono qui. Che cosa ve ne importa del mio proprio passato? Certo, ho amato qualcuno e qualcuno m'ha amato. I giovani che s'amano sanno soltanto amare, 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 amare. Che vale interrogarmi? Sono qui per piacervi e niente può cambiarmi. Non perdona, di Pierpaolo Pasolini. C'era un'anima tra quelle che ancora dovevano scendere nella vita, tante e tutte uguali, povere anime, un'anima in cui nella luce degli occhi castani, nel modesto ciuffo pettinato da un'idea materna della bellezza maschile, ardeva il desiderio di morire. La vidi subito colui che non perdona. La prese, la chiamò vicino a sé e come un artigiano, lassù nei mondi che precedono la vita, le impose le mani sul capo e pronunciò la maledizione. Era un'anima candida e pulita, come un ragazzetto alla prima comunione, saggio della saggezza dei suoi 10 anni, vestito di bianco, vestito di una stoffa scelta dall'idea materna della grazia maschile, con negli occhi di tiepidi il desiderio di morire. Ah, la vide subito colui che non perdona, vide l'infinita capacità di obbedire e l'infinita capacità di ribellarsi, la chiamò a sé e operò su lei, che lo guardava fiduciosa come un agnello guarda il suo giusto carnefice, la consacrazione a rovescio, mentre nel suo sguardo cadeva la luce e saliva un'ombra di pietà. Tu scenderai nel mondo e sarai candido e gentile, equilibrato e fedele. Avrai un'infinita capacità di obbedire e un'infinita capacità di ribellarti. Sarai puro, perciò ti maledico. Vedo ancora il suo sguardo, pieno di pietà e del leggero orrore che si prova per colui che la incute, lo sguardo con cui si segue chi va, senza saperlo, a morire. E per una necessità che domina chi sa e chi non sa, non gli si dice nulla. Vedo ancora il suo sguardo, mentre mi allontanavo dall'eternità verso la mia Puglia. Supplica a mia madre, di Pierpaolo Pasolini. È difficile dire con parole di figlio ciò a cui nel cuore ben poco assomiglio. Tu sei la sola al mondo che sa del mio cuore ciò che è stato sempre prima di ogni altro amore. Per questo devo dirti ciò che orrendo conoscere. È dentro la tua grazia che nasce la mia angoscia. Sei insostituibile. Per questo è dannata la solitudine la vita che mi hai data. E non voglio essere solo. Ho un'infinita fame d'amore, dell'amore di corpi senza anima. Perché l'anima è in te. Sei tu, ma tu sei mia madre. E il tuo amore è la mia schiavitù.
Ho passato l'infanzia schiavo di questo senso alto, irrimediabile, di un impegno immenso. Era l'unico modo per sentire la vita, l'unica tinta, l'unica forma. Ora è finita. Sopravviviamo ed è la confusione di una vita rinata fuori dalla ragione. Ti supplico, ah, ti supplico, non voler morire. Sono qui, solo, con te, in un futuro aprile.